Come non ce l'hai? E' qua! E' lì? E' da posto di incastrato tutto il punto E' qua, guardi 100 maglie che c'è, quella che ti serve E' questa? E' questa? Con la molletta all'interno Era già così No, non riusciamo Ma perché non deve scendere questo qua? Non scende perché è fatto a T Passa dentro quando gli va dentro e te la manda su Poi diventa T e non riesci più a rizzarlo Vai indietro Prova Eh, gliel'ho già messa la marcia Ma se non la gancia la Dai, gancia la dietro che la va Se la tiri così dovrebbe passarsi fuori La fermo Eh si, dopo dopo ci pensiamo D'altra volta abbiamo fatto Ma alla volta Questo è seggere e via Bravo Mettilo in bocca che non lo perdi E ingoia Eh ma adesso si vuole Se no ci vuole qualcosa di... Fingi tutto, catena Non viene fuori Sai perché? Perché tocca questa Sgancia la faccia a maglia Dai, su Dai, su Anche l'altra volta Anche l'ho fatto così Cominci a mangiare che ne sai che non mangi Se voglio un paio di pizze Dentista Figa E clina la moto Sì, la la pizza Corri, corri, prendi lo zaino E dentro la, è dentro la taschina Mettilo in bocca perché lo perdi E dentro in quella piccola Lele No, in quella piccolina Qua Guarda che dentro lì Dai, su con i guantini da ginecologo Vai Mai come quando abbiamo raddrizzato la corona Al milanese con i sassi Si Ha piegato la corona E il Pietro era la con i sassi Tu, tu, tu Peggio, peggio che i cavernicoli Oh, alla fine mi hanno raddrizzato E va tutto il giro Chi è? Quando abbiamo raddrizzato la corona Al milanese Che non è venuto più Bravo, dopo non è più venuto però No, no Eh sì Io faccio questo Io faccio quello Fiume, già voglio tornare a casa Ma perché mettete la cosa all'interno Era già così Due minuti Non l'ho messa Dalla casa ha venduto la moto Ha venduto tutto Via Metti in bocca Lele perché le perdi Aspetta Però lui faceva il duro Vai in aria Dai Pietro Con il sasso e trizzagli la corona E' andato a casa Ma lui il portavoto Mi sono preso il portavoto Era un prefigionismo Dai, anche se è aperta un po' Dai, se è aperta Vieni È la prima salita che è arrivato a te La moto che è arrivato a fuori Ma dove è lui? Dai Taccala qua C'erano tutti i pezzetti Tira indietro se viene Tira la frizione No Devi tirare così Per sbloccare Ah per farla sbloccare un attimo Eh Per sperare che venga giù Ecco No non la Eh dai che va Dai Via Come abbiamo fatto l'altra volta Basta Basta Come cazzo vi chiamate Testicoli vi chiamate Adesso la metti giusta Falla passare nel ten di catena Non c'era uno spazio stato qua Facciamo una pratica a abbassare Ma sei cazzato Si rovinava Dovevi rifarti una vita qua nella fossa Fai un pochino più avanti? No No Scusami Mettila all'estremoto ragazzi Ma che coppia cinquantante sta fatta Eh Sono andato a sessanta tre io ragazzi E' così giusto? Eh Aspetta Gira così Sì Per contrario Sì Tanto E' una scopa Non serve Non serve Non serve Un peso in più No Non metti più Vai indietro Non metterglielo Nel primo sasso che Però fai quel sasso la se non te lo metto Oh Oh C'è il dito del bagnico Vedo ma Oh il martedì No mettila prima Mettila prima così Chiuso e basta Va Poi che lascia lì il dito Quella qui Sì Minchia la mia moto Che male Oh la devi allungare un po' La devi allungare un po' Quella moto E' andata? Ottimo A posto E' ripreso? E' molle però con la catena qua eh Sì devi tirarla Deve starci un dito dentro lì Ma che giro ha fatto? Ho detto Lo do Ho dato all'elege E poi come fai metterlo su? Sì Così va dentro Con larghi a metà e salta dentro Ma hai già da tirare questa catena? Se non si rompe Guarda che quasi tutte le volte devi tirarla Sì Qua no tutte le volte no Non esagerare Quando la lavi Io la lavo una volta ogni tre mesi Quindi ogni tre mesi E la lavo ogni tanto Giusto E meno male che ho portato lo zainetto Meno male che abbiamo anche il meccanico Puoi puntargli la pinza per venerlo Puoi provare con i denti No questo qua è stupidino Non è ancora dentro aspetta Non dire gatto finchè non ce l'hai nel santo Tira dietro un po' ancora il coso lì La plastica A posto Tutti contenti Contento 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 A posto Meno contento perché ha picchiato tutta la coppa A posto? A posto Grazie È stato un piacere